Buongiorno! Sono un grande fan di te! Scusa, Matteo, possiamo? Possiamo? Scusa, possiamo? Grazie! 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 Grazie, Matteo! Grazie! Matteo, giro la porta, Matteo! Grazie! Grazie, Matteo! Siamo tutti Saldini, vai a parti tutti! Siamo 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 tutti! ciao Matteo grazie ciao bello la faccio io grazie tieni duro vengo morta tranquillo bella bella è il mio la scuola Matteo ce la fai? bellissimi ferma che c'hai il time grazie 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 a te vuoi fare il selfie? chiedi duro guarda posso farne una? mandagliela la zia stiamo un mese linda hai fatto bene grazie grazie Matteo tieni duro grazie a voi ragazzi noi dobbiamo andare di là giusto? sì non arriviamo più scusate ci attendo grazie a te grazie a te aspetta un attimo gentilissimo grazie mille ciao grazie a te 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 Grazie a tutti.